Signore e signori, buonasera. Eccoci tornati finalmente. Siamo nuovamente in diretta dagli studi televisivi del noto cabarettista di Messina, Pariapoco. Siamo in attesa del grande cabarettista per essere qui in mezzo a noi a raccontare anche questa volta una sua storia. Sapete che in Pariapoco ha sempre delle novità. Comunque mi dicono dalla regia che dovrebbe essere qui a momenti. Cosa è successo? Ah, attenzione, colpo di scena. Questa sera abbiamo nei nostri studi, anziché in Pariapoco cabarettista, la moglie del noto cabarettista, la signora Concetta Sconcassata. Ahimè, sembra abbastanza incavolata. Ha un negro disgraziato di mio marito, sbonturato, disgraziato, che se no sempre mi dice che va a fare un cabarettista. Stasera appena se ne coglie la cosa che ci conta a Dio. Ha un negro che si sente che fa un video, stasera ci faccio io un video ci faccio io, stasera non mi messo a dare cacca, mi messo a dare in prima fila. Ah! Amici vicini e lontani, mi presento, sono donna Concetta Sconcassata. Stasera appena se ne coglie mio marito che ha rassegnato pronti, la cosa che ci conta a Dio. Manco una sicura non date che lui cerca, a bolletta da telecom, a bolletta da luci, a bolletta da gas, a bolletta manco alla posta proprio brutarsi, un nemico tutti questi soldi, e tutto sgraziato se non appena vedi, a fare un cabarettista, che mi amano a Facebook, che guardate c'è su Facebook, non si capisce più niente da sta casa, non si regge più. Appena capo tutto un disgraziato che sempre così, da cosa si chiama, mi amano, si porta sempre bene per appena se lo voglio stasera, io questo mi ci punta Dio, ci stanno andando a fare un cabarettista, oddio, se mi ha voluto buttare una lira entra qua, non l'ha buttata. Non ce la faccio più, figliolo mio, io a fare sta vita con Cristo non ce la faccio più. Non c'è mai, se non va sempre a fare un cabarettista, poi si mette davanti a un computer e a fare capo. Ma se può andare avanti cose tante che lui cerca, date quanto bollette, e manco farla apposta per lui a darsi, sta a darsi. La lingua da tedesca, ma no, io non ce la faccio più. No, ora c'è telefono a mia comare Adriana, chiede che cosa, calca giù il numero di telefono, 090 90 31 e 47, per parlare per tutti i lati. Pronto? Devo sempre rispondere. Comare Adriana, buonasera, donna Concetta Sconcassata, sogno. Dicetemi una cosa, ma mio marito che è purtroppo, il vostro marito? Non c'è, è un nessunanao. Come? Aspettate, comare, come? Che succedeva? A Roma! E non mi disse niente, tutto sgraziato, se ne andava a Roma. E a Roma a fare chi? Lo chiamavo Carlo Conti, a mio marito. Cosa dell'auto mondo? Ma avete vero, comare? Ma comare, stai restando avvelito. E ci offrono 50.000 euro. Ma io le detto sempre, comare, che mio marito è bravo, è troppo bravo. Sì, comare, sì, un cabarettista lava un tuo sangue. Sì, io ci dico sempre, i cristiani non possono tassare e mi dicono, mi dicono, lei è un cabarettista e oggi sto dicendo, sì, mio marito è così bello, guardatelo su Facebook. Comare, ma quando ci danno questi soldi, comare, sapete niente? Ma 50.000 euro, comare, mamma, 25.000 euro a testa. Ho capito, comare, mamma, io le detto sempre, comare, mio marito è bravo, sì, la da vedere quando si mette a cantare, come recita, è troppo, ma poi è bello, troppo bello, mio marito è bello, troppo bello, troppo. E io ci ho detto, stasera appena se ne voglio, ci faccio io cabarettista, comare, che cosa dell'altro mondo, comare. E va bene, comare, che vedi, niente, vediamo quando se ne vogliono. Va bene, comare, grazie, comare, grazie. Io ve l'ho detto sempre che mio marito è qualcosa dell'altro mondo. Sì, il cabarettista lava, che per dire, lava un tuo sangue, cabarettista, l'ho detto sempre, questo cristiano, qualche giorno si farà un successo, un tarai, chiamiamo Carlo Conti, ci va a fare come si chiama, camurria, da sto muro di non mi viene, tale e quale show. Sì, vi raccomando, cliccate a mio marito, perché lava un tuo sangue, cabarettista. Io ora a questo modo mi preparo perché stasera va bene, ci faccio io un cabarettista. Vi saluto, cose dell'altro mondo, mio marito, diventavo famoso come la via a dire mia. Vi saluto a tutti, quanto mi spiccio stasera prima mio marito in Roma. Arrivederci, che cade sempre a mio marito, mi piace, mi raccomando, non ascoltate. Concludiamo qui la serata, come avete visto. La signora Concetta Sconcassata prima era abbastanza nervosa, ma poi si è convinta che il marito ha veramente un talento da vendere. Grazie a tutti voi, alla prossima!